Niente po' di meno che Fred Buscaglione! Qua, caro Fred, come sta? Ah, non è vero che stridoli le mani quando te le danno? No, dai una mano normale. Bravo, complimenti. Mi chiamano anche Gio Tenaglia. Gio Tenaglia? Sì. Ma non ce l'aveva la Tenaglia stasera? Era una Tenaglia morbida, così. Come stai? Stai bene? Abbastanza, insomma, lavoro un po' troppo, ma ad ogni modo... Lavori un po' troppo come mai? Sì, sto girando due film contemporaneamente, quindi... Beh, allora non ti lamentare. No, non mi lamento, per carità. Non lamentarsi mai, ce ne fossero. Io anche tre al giorno ne girerei. No? Non lo so. Sì, se me li fanno girare io li faccio. Tanto. Senti, senti un po' Fred, adesso passiamo un po' ad argomenti seri. Seri? Sì, dico, questa è la tua maniera di cantare. Tutte queste cose, whisky facile, sparate facile, spara, spara! La coscienza, dico, non ti dice niente. La sera, quando vai a dormire, non pensi di turbare con le tue canzoni i sogni di tanti bambini innocenti? Spara! Sì, forse la coscienza la sento, in quei momenti questi. La sento? Sì, ma è a due ottave più in su. Perché c'hai una coscienza molto più alta, tu. Sì, una coscienza, insomma, piccola. Tu sei così. Beh, diciamo così. Eh, perché tu dico c'hai la voce scura, quindi c'hai una coscienza fatta di voce bianca. Beh, una coscienza, insomma, giovanile, diciamo così, da bambino. E questa voce della coscienza non canta spesso insieme a te quando componi una delle tue canzoni, tipo whisky facile? È una coscienza che mi rimprovera in caso. Ah sì? Ma si potrebbe sentire questa voce della coscienza? Beh, se vuoi sentirla. Sentiamo un po'? Coscienza! Coscienza di Buscaglione, eh? Guardi su campana, dormi tu! Dormi tu, dormi tu! Suorre di campani, suorre di campani, din-don-don! Beh, è testo. Dormi tu, dormi tu! Prego a su, per donar! Sì, di dormi tu! Sì, di dormi, sì, di dormi, din-don-don! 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 Non sapete chi sono? No! Non sapete chi sono? No! Non sapete chi sono? No! Sono freddo, dal whisky facile, sono criticabile, ma sono fatta così, male, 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 non credetevi, non sono un debole, sì lo sei, ma un fatto abile, come mai, poi la guerra finì, buon per te, buon per te, bene. C'è una cosa che ti fa tanto male, è l'acqua minerale, miracolosa sarà ma per piacere, io non la posso bere, no, così non va, così non va, perdonate, no, no, sei al whisky facile, sei cattivo, sono sempre amabile, non è vero, forse è vero così, così non va, così non va, tu sei l'uomo. Dal whisky facile, sei criticabile, ma sei fatto così, non lo credi, tu sei un debole, a me un debole, bambole, cosa dite? Perfetto abile, ma la guerra finì, meglio così, beh, se c'è una cosa che mi fa tanto male, sai cos'è? L'acqua minerale. Miracolosa sarà ma per piacere, io non la posso bere, no, così non va, così non va, perdonate, no, no, sei al whisky facile, sei cattivo, sono sempre amabile, non è vero, forse è vero così, non è vero, tu ti rovinerai, non mi correggo, non mi tentate, non è vero, non mi tentate, non mi tentate, non mi tentate, non mi sentite, non mi tentate, no, no, sei al whisky facile, no, no! la coscienza pensa un po' se tu dovessi mantenerla tutta quella coscienza